Ciao Loris. Uè, dove sei? Io l'ho guidata. Mamma. È stato assurdo. Dio buono, ragazzi. Veramente assurdo. Anche perché pioveva, quindi mamma mia, uno sverginamento tremendo è stato. Perché poi chiaramente vabbè, già è una macchina particolarissima che comunque si sente da subito che è particolare, non è uguale a nessun'altra che ho mai provato. Quindi poi sulla pioggia, anche un po' il buio perché abbiamo fatto tardi, quindi cominciava a tramontare, insomma è stata una cosa poi da solo in macchina. Speciale, una macchina speciale. Poi avevo guidato la Diablo poco prima, quindi tutt'altro proprio. Indomabile sulla pioggia, cioè, tutto peso dietro, mi ha cercato di ammazzarmi 1000 volte. Invece la Bugatti stava lì, leggerina, precisa. Bello. E poi sì, se consideri che robe vecchie, perché è un progetto, insomma, quello lì che viene dall'89, 90, però dai, differenziali con rampe meccaniche, proprio. Poi mi sarebbe piaciuto vedere un po' che livello era quella macchina che tu hai provato, però quello che mi hai detto così, insomma, me lo aspettavo abbastanza, perché comunque viene fuori bene dalla curva così, è sicura, è una bella macchina secondo me. Bellissimo. Sempre parlando di 30 anni fa, anche avendo tutta quella potenza, però non ha mai bisogno degli aiuti elettronici, no? C'ha la motricità, si attacca giù e via che va, era come se fosse tutto in me. Bello. Sono quelle cose che ti danno soddisfazione incredibile. Sono ancora tanto sicuro che stia succedendo davvero. Sto guidando una Bugatti EB 110. Wow! Stiamo scherzando? Che cosa poteva essere a inizio anni 90? È di una raffinatezza meccanica che lascia disarmati. 4 turbo, 60 valvole, 4 ruote motrici, che allora Ferrari aveva tentato già 2 o 3 volte di fare 4 ruote motrici, ma poi non le aveva mai messe in produzione. Abbiamo puntato molto sui telai in carbonio, poi la carrozzeria leggerissima in alluminio, il motore era un 12 cilindri con 5 valvole per cilindro con alluminio e di magnesio, molto leggero. Mio Dio! Contemporaneamente nel motore c'era anche tutta la trasmissione perché potesse avere le 4 ruote motrici, quindi era un motore fantastico che permetteva di realizzare in questo gruppo qualcosa di eccezionale, eccetera. Cioè non abbiamo preso il motore di una Chevrolet, il telaio della Buick e poi abbiamo fatto chissà che cosa. No, abbiamo proprio fatto una Bugatti dall'A alla Z, proprio col primo foglio di carta bianca fino a tutti i 9000 pezzi diversi che componevano questa macchina. La trazione integrale abbinata a differenziali meccanici lavora centimetro per centimetro e posso sentire tutta la meccanica sotto di me fare un lavoro incredibile. È bagnatissimo, la pista è viscida, è piena di pozze. In frenata cerca di scompormisi tra le mani e i
4 turbo non vedono l'ora di mettermi in difficoltà in uscita di curva. Era una vettura con un passo di 2550, quindi molto compatta, molto corta così, e difficile da realizzare. La scelta del passo così corto è stata perché si cercava di dare agilità nei cambi, molto rapida, molto facile da guidare anche in montagna. E poi dopo, quando c'era la neve, il bagnato eccetera, facevamo delle cose incredibili, andavamo sulle piste di sci, in salita, facciamo con una macchina così potente. Veramente la macchina era lì. Abbiamo fatto perfino il record sul ghiaccio a 297 all'ora, in quella pista lì. Urlava, era interessante vederlo mentre guidava, che urlava come un pazzo. Aveva il terrore che potesse sbandare la macchina, invece la macchina era come sulle rotaie. Come spinge fuori dalle curve. Ora che le gomme sono leggermente più calde, riesce già ad attaccare un po' meglio in uscita di curva, e una volta che attacca gode come se fosse uscita di fabbrica ieri. Già allora girammo al Nürburgring in 7 minuti e 44, che ancora oggi rimane un tempo di riferimento per le vetture attuali. Considera che giravamo con dei Michelin XX3, voglio dire Poi abbiamo fatto il record del gas metano, una GT normale da 550 cavalli, macchina debole diciamo. L'obiettivo era superare i 300 km/h con una macchina alimentata a metano, gas naturale, dove in realtà poi l'abbiamo omologata ai 344,7 km/h. E quindi abbiamo fatto il record in un battere d'occhio, senza tante perdite di tempo. E poi c'è stata la Super Sport, un pochino più leggera, un pochino più prestazionale, dove la velocità massima omologata era 351 km/h. Pensa quanti anni fa stiamo parlando, quindi sono cifre che parlano da sole. Non c'è opinione in questo. Sarebbe un'ottima Gran Turismo per i canoni di oggi, e questo non è semplice da ottenere. Una cosa più unica che rara, non ci posso credere che sto andando di traverso con una Bugatti V110, non ci posso credere, e anche se me lo raccontassi da solo ci crederei. Devo trattenermi dal dargli tutto il gas che vorrei, perché veramente l'asfalto è in condizioni pessime. Ma Dio, che roba! È una macchina che ho veramente a cuore. Lei e tutta la storia degli uomini che l'hanno costruita, guidata, collaudata e acquistata. Questo è veramente un miracolo su ruote. Alla fine è successo quello che temevo. Per questa macchina qui avevo da dire 1 miliardo di cose. Dopo tutte le ricerche e il lavoro svolto per lo speciale Bugatti di qualche anno fa, sono riuscito finalmente a guidarne una a fondo. La carica di aspettative e adrenalina che ho avuto non mi ha fatto dormire ieri notte. Ho bevuto 6 amari al bancone dell'hotel prima di mettermi a letto. Pessima idea, perché non mi sono tolto dalla mente i suoi 4 turbo neanche all'alba. Sapevo che avendo troppo da dire non avrei più detto nulla. La macchina mi ha tolto le parole, ve ne siete accorti? Sembra che io stia guidando un'auto che non conosco. Non si direbbe che io abbia speso mesi e mesi a prepararmi su di lei, invece è proprio così. Avrei voluto parlare della sua posizione di guida, che in qualche modo si distanzia sia da Ferrari che da Lamborghini e si avvicina più al vero concetto di Gran Turismo, con la schiena più dritta, anche per i più alti, le braccia non eccessivamente distese neanche nelle manovre più impegnative, bella pedaliera, belle impugnature di volante e pomello, una soddisfazione e il tocco di quasi qualunque materiale all'interno, ma soprattutto la sensazione di essere parte integrante di un macchinario poderoso. Quando il braccio si unisce alla leva del cambio, in un solo movimento la gamba sinistra affonda sotto il cruscotto, il motore alto di giri soffia fuori l'aria in pressione e sembra che quel rumore sia direttamente venuto fuori dal cuore di chi guida, prendendo fiato tra una spinta e l'altra del V12 quadriturbo. Avrei voluto parlare del motore, appunto, unità unica ancora oggi, di un fascino ineguagliato e con un potenziale almeno doppio di quello che esprime sulla GT. Stanzani iniziò a lavorare su questa meccanica per un progetto che aveva con Ferruccio Lamborghini.
avevano in mente di tornare a fare automobili dopo oltre 10 anni che non si sentivano più, trovarono di nuovo il loro vecchio entourage, Pedrazzi compreso. Legandosi poi ad Artioli, il progetto meccanico prese il nome di Bugatti, perdendo Ferruccio, che rimase ad osservare dalle sue vigne, e più avanti lo stesso progetto perse anche Stanzani e Gandini, che non condividevano con il presidente la visione d'insieme della macchina, e fu Nicola Materazzi, padre della Stratos 288 GTO ed F40, a prendere in mano la meccanica, e Giampaolo Benedini, architetto della fabbrica di Campogalliano, stravolse il disegno di Gandini per rendere la EB come la conosciamo oggi. Il prototipo originario di Stanzani e Gandini era a detta di Artioli troppo somigliante agli stilemi Lamborghini e non credette nel telaio dei primi 3 prototipi, come non fu convinto della linea cuneiforme tanto amata dal grande Gandini. Aggiungiamoci che non credo di aver mai ascoltato così tanti ex dipendenti commossi ricordando un impiego che hanno perso anche a distanza di oltre 20 anni. Credo non ci sia insomma una macchina che racchiude in sé più anime inquiete di questa, compreso il compianto Wittekock e quello che poi sarebbe diventato uno dei migliori collaudatori di sempre, Loris Bicocchi. Il giorno in cui mi sono messo a sedere sul primo prototipo e ho percorso un pezzo di strada da Campogalliano a Carpi, ho capito che avevo fatto la scelta giusta. Dopo aver fatto i 3 prototipi iniziali della Bugatti, io venni via e... Stanzani e tutta la sua banda avevano fatto una suddivisione della ripartizione della coppia pari alla distribuzione dei pesi, 40% avanti e 60% dietro, e Wittekock si lamentava. Allora un pomeriggio mi sono chiuso dentro, ho detto alla segretaria, dico, oggi non ci sono per nessuno e i conti li faccio io. Ed è venuto fuori dai miei conti che la migliore soluzione era 28,72, 28 davanti. La macchina è uscita, il collaudatore ha provato non il 28, ha provato il 27, è venuto da me, dice non toccare più niente, la macchina è perfetta. Ovviamente, come mio solito, preferisco i battesimi di fuoco o di acqua in questo caso, quando fischiano i turbo. Dio! Questo potrebbe essere uno dei giorni più memorabili della mia giovane vita. Io credo di provare un vero e proprio desiderio sessuale verso questa macchina. Sembra una bella Gran Turismo, composta e molto educata, finché non vi accorgete che la sua spinta non è quella che vi sembra. Con una certa calma succede questo. 7,5. Esiste una sola supercar con il cuore spezzato e questa è la Bugatti EB 110. Io sto continuando con la mia Bugattona qua, mi dà delle soddisfazioni incredibili e sono contento. Oggi mi sono fermato in 380, ma se rischiamo di andare oltre l'incoscienza, di andare proprio di arrivare alla follia pura. Quando vedi la strada un po' bianca così, che ci sono meno 2 gradi, non è riuscito a sgelare, perché stamattina ci siamo stati con meno 6 e comunque gliene puoi dare che la dritta, cioè sono contento anche di questa. Andiamo a mangiarci 2 tigelle, una bella pizza o qualcosa del genere, proprio c'ho una voglia di mangiare all'italiana, alla bolognese, non ti puoi immaginare. Va bene Davide, dai, ti auguro una buona serata e poi ci sentiamo. Comunque io considero che di sicuro per Natale vengo giù, cioè 100% scontato. Ci beviamo un po' di come si chiama il tuo whisky, aiutami. Il Black Label. Esatto.